Signori e signore, buonasera. È la nostra corale CCS Kral Cogne e lieta di trascorrere con voi anche questa rassegna di canto corale e vi propone per l'occasione tre brani. Il primo brano è stato scritto da George Weiss, Ugo Peretti e Luigi Creatore. La melodia di questa canzone è tratta da Plaisir d'Amour, antica canzone del XVII secolo. Il brano fu riadattato con un nuovo testo per l'inserimento della colonna sonora del film Blue Away, con protagonista l'indimenticabile Elvis Presley. Gli uomini saggi dicono che solo gli stupidi precipitano nell'amore, ma non posso fare a meno di innamorarmi di te. Dovrei dire che è un peccato se non posso fare a meno di innamorarmi di te. Come un fiume che scorre verso il mare, tesoro, è così che va. Alcune cose sono destinate ad essere così. Prendi la mia mano, prendi tutta la mia vita. È questo un inno all'amore, al sentimento che prevale sulla ragione e che ci fa sentire meravigliosamente stupidi. Diretti dal nostro maestro Alex Danna, signori e signore a voi, Can't Help Falling in Love. Oh,
Récolté en vallée d'Ayas du témoin Arthur Viau, classe 1908, c'est l'une des différentes versions qui existent au sujet du départ à la guerre et de la séparation de la bien-aimée. Piccola Louisone, ti devo lasciare per andare a combattere e servire con onore la mia bandiera. Non era questo ciò che tu mi avevi promesso, gli risponde la sua amata. Les ordres sont arrivés, je dois rejoindre ma grande armée. Mais à la fin de la guerre, ayant fortune, nous nous marierons. Dans l'élaboration de Paolo Bon, à vous, ma petite Louisone. Thank you.
Siamo arrivati al termine della nostra partecipazione. Per salutarvi abbiamo scelto un brano che non è un vero e proprio canto, ma possiamo parlare di un'impressione musicale. I quattro brevi versi del testo che vi proponiamo non sono altro che un pretesto per rappresentare in musica l'atmosfera apocalittica che precede e accompagna la caduta di una valanga. Augurandovi un buon proseguimento di serata, la corale CCS Cralconia, diretta dal maestro Alex Danna, vi saluta con l'Avalanche.